Preghiera di abbandono. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Vieni, Spirito Santo, manda a noi dal cielo il raggio della tua luce. Vieni, Padre dei poveri, vieni, Datore dei doni, vieni, Luce dei cuori, Consolatore perfetto, ospite dolce dell'anima, dolcissimo sollievo, nella fatica riposo, nella calura riparo, nel pianto conforto. Oh, luce beatissima, invadi nell'intimo il cuore dei tuoi fedeli. Senza la tua forza nulla è nell'uomo, nulla è senza colpo. Lava ciò che è sortito, bagna ciò che è arido, sana ciò che è sanguino, piega ciò che è rigido, scalda ciò che è gelito, drizza ciò che è sviato. Dona ai tuoi fedeli, che solo in te confidano i tuoi santi doni. Dona virtù e premio, dona morte santa, dona gioia eterna. Amen. Signore, tu che mi hai sopportato in tutti questi anni con i miei peccati, ma nonostante tutto hai avuto pietà di me ogni giorno, che sono stato sviato. Non desidero peccare più. Ti ho offeso e sono stato ingiusto, non lo sarò più. Ripudio il peccato, rinuncio al male, rinuncio all'inequità che macchia la mia anima. Libera la mia anima da tutto ciò che è contrario alla tua santità. Ti imploro, Signore, di salvarmi dal male. Vieni, oh Dio, adesso e prendi di bora del mio cuore. Perdono, Signore, e permettimi di riposare in te, perché sei tu il mio scudo. Ripudio il male e tutti gli altri idoli, perché tu sei l'Altissimo, al di sopra del mondo, che è ben trascente fra tutti gli altri dèi. Con il tuo potente braccio, salvami dalla malattia, salvami dall'essere prigioniero, salvami dalle difficoltà e sconfiggi il mio nemico, il male. Così sia nella mia volontà, così è nella tua. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Grazie. Grazie. Grazie a tutti